A prima vista non aveva nulla di straordinario e in effetti non lo era. Oggi parleremo di un mezzo nato con buone intenzioni ma realizzato con soluzioni già vecchie al momento del suo debutto. Cosa si nasconde dietro il fallimento dell'M1139 e perché divenne ben presto ricordato come uno dei carri peggiori del secondo conflitto mondiale? Scopriremo queste cose passo dopo passo, per cui restate incollati allo schermo ad osservare la concretizzazione di un progetto destinato a diventare famoso, ma per i motivi sbagliati. Italia, 1932. Ci troviamo in un periodo piuttosto particolare per il nostro paese. Il partito fascista era già saldamente al potere da diversi anni, mentre in tutta Europa le tensioni politiche e militari iniziavano a crescere. La crisi del 29 aveva colpito duramente l'economia mondiale, gli australiani avevano appena perso una grande guerra contro dei piccioni troppo cresciuti nella celebre guerra degli Emu, ma cosa più importante, e ciò che deve soprattutto interessarci per questo video, è che i vertici del Regio Esercito stavano cercando di sviluppare dei mezzi in grado di meccanizzare le proprie forze e di fornire supporto alla fanteria e agli altri reparti, e sto parlando ovviamente dei carri armati. I progettisti italiani in quegli anni si concentrarono soprattutto sulle esigenze specifiche dell'esercito, realizzare veicoli adatti alla guerra in montagna e all'impiego coloniale, più che carri in grado di competere con i moderni mezzi corazzati delle altre potenze europee. Questa impostazione però comportò un inevitabile ritardo nello sviluppo di carri che potessero essere considerati competitivi con gli altri paesi. Nel frattempo l'Italia aveva condotto studi e sperimentazioni su diversi modelli stranieri, tra cui il britannico Vickers da 6 tonnellate. La Ansaldo in particolare arrivò persino a costruire un veicolo da 9 tonnellate ispirato a un progetto inglese con casamatta, poi modificato con sospensioni a molle. Tutte queste esperienze avrebbero fatto da base per la nascita di quello che, qualche anno dopo, sarebbe diventato il carro protagonista del video. Ci spostiamo quindi avanti nel tempo, nel 1936 per la precisione, un anno in cui il Regio Esercito definì delle specifiche per un nuovo carro armato che avrebbe dovuto avere un equipaggio di 3 uomini, un cannone da 37 mm L40 montato nello scafo e 2 mitragliatrici da 8 mm in torretta. Poiché non si prevedeva un impiego contro altri carri, la corazza sarebbe dovuta bastare a resistere ai colpi perforanti di armi tutto sommato leggere e dei cannoni automatici da 20 mm. Il nuovo mezzo avrebbe dovuto sostituire i Fiat 3000, dei carri il cui progetto era praticamente quello dei carri Renault FT della prima guerra mondiale e che erano divenuti ormai obsoleti, e i CV33 ancora in servizio. Un primo prototipo fu realizzato nel 1936 ma abbandonato l'anno successivo, ma la sua impostazione generale e il sistema di sospensioni vennero mantenuti come base per lo sviluppo di un carro più moderno da 10 tonnellate. Nonostante fosse chiaro già da tempo che servivano carri armati dotati di cannone, l'esercito italiano riconobbe ufficialmente questa necessità solo nel maggio del 1938, quando decise di integrare tali mezzi nella nuova struttura delle divisioni corazzate. In quel periodo l'esercito stava vivendo un profondo processo di modernizzazione che prevedeva la creazione di una divisione composta da 3 battaglioni di carri medi e uno di carri pesanti. Il problema era che, a parte un nuovo progetto da 10 tonnellate, l'Italia non disponeva di alcun carro medio né pesante. La flotta era ancora dominata dai CV33, mentre il progetto di un carro da 7 tonnellate era in ritardo e sarebbe stato poi riclassificato come carro leggero. Il nuovo carro da 10 tonnellate, evoluzione diretta del carro di rottura da 10 tonnellate testato nel 1937, fu completato nel maggio 1938. Inizialmente chiamato carro di rottura 8T dal motore Fiat SPA 8T, il veicolo fu registrato con la sigla RE 2576 e ispezionato benché meno da Benito Mussolini nell'ottobre di quello stesso anno. Il mezzo rispondeva pienamente alle richieste dell'esercito: 2 mitragliatrici in torretta, un cannone da 37 o 47 mm nello scafo, un'autonomia di 12 ore e una velocità massima dai 30 ai 35 km/h. Tuttavia, durante lo sviluppo il peso aumentò fino a 11 tonnellate e così, in previsione della sua entrata in servizio nel 1939, ricevette la designazione ufficiale di M1139, denominazione molto esplicativa tipica dei mezzi italiani di quel periodo e che indicava letteralmente carro medio da 11 tonnellate prodotto nel 1939. Inizialmente vennero ordinati un totale di 100 carri che sarebbero stati consegnati a partire dal 1938, anche se con l'imminente scoppio della seconda guerra mondiale ben presto i vertici si resero conto che questo quantitativo non sarebbe mai bastato per soddisfare le esigenze di una guerra su larga scala. Naturalmente in quel periodo si stavano già studiando altri progetti che avrebbero poi dato vita a carri sicuramente più efficienti come i carri M1340 fino agli M1542, ma nonostante questo era già stato pensato un
un ulteriore ordine di 450 M1139 per ripianare i possibili ritardi delle consegne di carri più pesanti. Tuttavia, il primo M1139 uscì dalle linee di montaggio solo nel luglio 1939, più di un anno dopo la richiesta iniziale, e il quadro che si stava andando via via a creare non fu propriamente uno dei migliori. L'Italia, infatti, sarebbe entrata in guerra con la bellezza di soli 96 carri medi M11 luccicanti nuovi di fabbrica e poco più di 1400 carri leggeri di vario tipo, tra cui gli ormai obsoleti Fiat 3000, con la consapevolezza di avere assolutamente bisogno di ulteriori 400 carri medi e ulteriori 1200 carri leggeri migliorati. La produzione dell'M1139 procedeva con estrema lentezza, quindi, a un ritmo di 9 carri al mese costruiti in lotti da 12, un rateo produttivo di cui vedremo gli effetti durante tutti i 3 anni di guerra prima dell'armistizio del 43. Vista la storia progettuale e produttiva dell'M11, non ci possiamo di certo aspettare un mezzo eccezionale a livello tecnico, ma vediamo nel dettaglio tutte le sue caratteristiche. Partiamo dal numero dei suoi occupanti. Erano 3 ed erano posizionati in questo modo: un comandante posizionato con la parte superiore del corpo all'interno della piccola torretta monoposto, un servente situato nella parte anteriore destra dello scafo e il conducente collocato sul lato sinistro. Già solo dicendo questa frase alcuni di voi, magari con un orecchio più attento, avranno cominciato a storcere un po' il naso, ma andiamo con ordine. Prima ancora di parlare di calibri, proiettili, spessori di corazza o prestazioni in strada, è secondo me opportuno soffermarsi su un paio di cose riguardanti l'ergonomia e di come dovevano operare effettivamente gli occupanti del carro. Partiamo dalla torretta, la strettissima torretta anzi, montata in posizione decentrata di circa 30 cm verso sinistra rispetto all'asse del carro e che aveva un diametro interno dell'anello di rotazione di soli 876,3 mm, il che significava che il poveretto, che aveva tra l'altro un compito fondamentale, ovvero coordinare tutte le azioni degli altri membri e osservare il campo di battaglia, doveva lavorare praticamente dentro un buco in cui a malapena poteva muovere i gomiti. A coronare poi il tutto, a causa del progetto e alle specifiche richieste dal Regio Esercito, la suddetta torretta era sì dotata di un portello da 7 mm posizionato superiormente, ma era una torretta, come già detto, monoposto, il che obbligava il comandante a fare non solo le veci di coordinatore di tutti i membri, ma anche da mitragliere e servente delle 2 mitragliatrici contemporaneamente. L'altezza complessiva dell'M11 poi non permetteva al comandante nemmeno di stare completamente in piedi. Dal pavimento al soffitto della torretta vi erano infatti appena 1,74 m di altezza. A peggiorare la situazione, la posizione del comandante lo esponeva al rischio di essere colpito dal rinculo del cannone dello scafo, come evidenziato da un rapporto australiano del 1941. Capirete successivamente il perché proprio gli australiani scrissero un rapporto sui nostri carri. Parlando invece dello scafo, qui c'è poco da dire. Il servente del cannone doveva anche fare le veci di artigliere, in quanto il pilota doveva pilotare il carro, non l'avreste mai detto. Passiamo ora ad un altro punto critico dell'M11, ovvero la sua corazza, diciamo pure a 360 gradi. Oltre che essere imbullonata, il che poteva generare episodi di spalling che avrebbero con tutta probabilità ferito o direttamente ucciso i membri dell'equipaggio, era anche poco spessa per un carro definibile carro di rottura e che quindi doveva stare principalmente in prima linea. Sappiate infatti che il punto più corazzato di un M1139 è spesso circa 30 mm e si trova nella piastra frontale della sovrastruttura dello scafo che ospita il cannone principale. Considerando dunque questo spessore massimo, in ogni altra parte del mezzo si avranno conseguentemente spessori inferiori, i quali garantivano sì una protezione sufficiente contro mitragliatrici o cannoncini da 20 mm, ma che già soffrivano contro i 2 liberi britannici, venendo quindi completamente obliterate da armi di calibro o addirittura superiore. Passando ora alla mobilità, qui c'è da spezzare una lancia a suo favore. L'M1139 montava infatti un motore diesel Fiat AV di 90 gradi, 8 cilindri da 11,14 litri, che rappresentava uno dei pochi pregi del carro nonostante producesse soltanto 105 cavalli. Esso era un motore abbastanza decente per gli standard dell'epoca, diciamo così, e anche gli inglesi ne apprezzarono le qualità, come si evince da un loro rapporto MI10, nel quale, riassumendo, era palese un certo interessamento a questo sistema motoristico, suggerendo ulteriori studi su altri carri italiani per capirne di più. L'autonomia totale del veicolo poteva raggiungere su carta i 200 km grazie a serbatoi aggiuntivi installabili sul carro e anche all'esterno, e la sua velocità massima in strada era di circa 32 km/h. Prestazioni diciamo mediocri per un carro pesante solo 11 tonnellate, ma non così tanto scadenti considerando cosa potevano schierare gli inglesi a inizio guerra. Parlando ora delle sue sospensioni, esse erano costituite da 2 gruppi su ciascun lato, ciascuno contenente 4 ruote. Queste ruote avevano un diametro di 30 cm e montavano pneumatici prodotti dalla Pirelli. Il treno di rotolamento era supportato da 3 rulli di ritorno, anch'essi con pneumatici Pirelli dal diametro di 200
140 mm, le molle erano costituite da 10 lamine sovrapposte e non erano presenti ammortizzatori. Secondo una valutazione britannica, la sospensione era robusta ma troppo esposta ai danni e la compromissione anche di una sola ruota poteva infatti rendere il veicolo completamente inutilizzabile. Erano insomma le classiche sospensioni che il Regio Esercito si porterà dietro persino con il P2640, affidabili sì, ma che già sul finire del 42 sarebbero divenute obsolete e non più così prestanti. Ma parliamo ora del pezzo forte di un carro armato, ovvero l'armamento. La piccola torretta montava una coppia di mitragliatrici coassiali da 8 mm azionate dal comandante, come già detto. Particolarmente interessante era il fatto che queste mitragliatrici fossero montate su un cosiddetto giunto cardanico, che permetteva loro di essere ruotate e abbassate di pochi gradi indipendentemente dalla torretta. Tuttavia esse non rappresentavano di certo l'armamento principale del carro, bensì quello secondario. Il cannone primario era collocato invece nello scafo sul lato destro ed era rappresentato da un'arma semiautomatica da 37 mm. Stiamo parlando del cannone Vickers Terni, prodotta nello stabilimento di Terni, appunto, in Italia. Si trattava di un progetto ormai datato, poco adatto al combattimento carro contro carro, ma nonostante la sua anzianità il cannone era leggero e compatto con un peso di soli 95 kg. Presentava un semplice otturatore a cuneo discendente con un unico ammortizzatore idraulico per il rinculo montato sopra il cannone. I mirini erano costituiti da un telescopio e un mirino aperto adeguato per 500, 1000, 1500 e 2000 metri con tacche laterali per compensare la deriva del vento. A causa della posizione nello scafo la rotazione era fortemente limitata a soli 30 gradi in totale, anche se il rapporto britannico indica circa 16 gradi per lato, arrivando a 32 gradi complessivi, con un'elevazione compresa tra -8 e più 12 gradi. La postazione del cannone disponeva sia di un comando manuale per la rotazione sia di uno idraulico, mentre l'elevazione era esclusivamente manuale, e il colpo veniva sparato tramite un pedale. Le munizioni per il cannone principale erano conservate in cassette poste sotto l'arma con una dotazione totale di 84 colpi, a cui si aggiungevano 117 caricatori da 24 colpi per le mitragliatrici per un totale di 2808 colpi. Secondo un rapporto britannico, il sistema di rotazione idraulica era di ottima qualità, compatto, semplice ed efficace, senza la necessità di filtri, e così ben progettato che i britannici ritenevano che questo sistema, prodotto dalla ditta Calzoni, fosse originariamente destinato all'uso aeronautico. I britannici rimasero talmente impressionati da cercare di procurarsi un altro esemplare per ulteriori test, poiché a detta loro era decisamente più semplice di quello impiegato sui carri inglesi. Come sempre però, nel momento in cui si cita un pregio meccanico dei nostri mezzi nella seconda guerra mondiale, bisogna considerare anche il lato oscuro della medaglia. La cosa ironica era infatti che proprio a causa della bontà di questo sistema per manovrare il cannone da 37 mm, esso era anche relativamente lento da produrre, motivo per cui alcuni M1139 saranno dotati dei 37 mm smontati dai Fiat 3000 per appianare quanto più possibile questi ritardi nelle consegne. L'ennesima prova del famoso detto l'arte dell'arrangiarsi, credo. Infine, parlando delle prestazioni teoriche del pezzo da 37 mm, diciamo che l'arma in questione, se ci dovessimo basare solo sui dati su carta, possiamo dire che era sicuramente inferiore a molti cannoni esteri di pari calibro, ma che faceva il suo dovere contro determinati tipi di bersagli e considerando il primo anno di guerra. Si parla infatti di un cannone L40, ossia lungo 40 calibri, cioè circa 1,48 metri in questo caso, e avente una velocità di volata di 640 metri al secondo, contro gli 880 dei 37 mm sovietici 61K o i 690 metri al secondo del francese SA-38 del medesimo calibro, così per citare due esempi. Era quindi efficace contro bersagli leggeri come camion, mezzi per il trasporto truppe, bunker leggeri o tanchette, ma faceva già più fatica contro carri medi e pesanti anche di inizio guerra. Per riassumere dunque con una frase possiamo dire che non era certo il top, ma poteva andarci peggio. Furono consegnati in tutto poco meno di 100 esemplari allo scoppio della guerra, 96 per la precisione. Di questi, 24 furono inviati in Africa orientale a maggio del 1940 e ulteriori 72 furono inviati in Libia, arrivando l'8 e il 9 luglio dello stesso anno. Questi veicoli furono raggruppati nel primo e nel secondo battaglione carri medi e furono impegnati per la prima volta in combattimento il 5 agosto contro i britannici a Sidi Azez. In questo scontro i carri italiani distrussero 2 carri britannici e ne catturarono altri 2, perdendo però 3 M1139. Questo episodio segnò quindi l'inizio dell'impiego operativo di questi mezzi in Nord Africa. Tuttavia, nonostante il successo iniziale, gli M1139 si rivelarono vulnerabili contro i carri britannici più pesanti, come ad esempio il Matilda II, a causa della corazza sottile del cannone da 37 mm poco efficace. A conferma di ciò, vi basti sapere che molti di questi carri furono distrutti o catturati durante le fasi successive della campagna, in particolare durante la famosa Operazione Compass. Nel novembre 1940, poi, ad Alam el Quatrani, 5 dei 27 M11
M1139 ancora operativi furono persi nel tentativo di sfuggire a un accerchiamento da parte delle forze britanniche, venendo o distrutti in combattimento o messi fuori uso per guasti meccanici. Gli M11 verranno anche ricordati per essere stati sequestrati in numerose unità dagli australiani, i quali dipingeranno il loro famoso simbolo del canguro bianco sulle fiancate dei mezzi, li distribuirono quindi in 3 compagnie chiamate rispettivamente Dingo, Wombat e Rabbit e che verranno riutilizzati tra le loro fila proprio contro i soldati del Regio Esercito. Nel gennaio 1941, durante la battaglia di Tobruk, sarà proprio il 6th Australian Division Cavalry Regiment ad impiegare gli M1139 catturati agli italiani. Questa tra l'altro fu la prima volta che le forze australiane utilizzarono carri armati in combattimento e nonostante le difficoltà meccaniche gli M11 contribuirono all'assalto alle difese italiane. Tuttavia solo 7 di questi carri riuscirono a completare la marcia di avvicinamento senza guastarsi. Nonostante le limitazioni tecniche evidenti dunque, l'impiego degli M1139 catturati rappresentò un importante simbolo di adattamento e resilienza per le forze australiane. L'uso di questi carri armati segnò quindi l'inizio dell'impiego di veicoli corazzati da parte dell'esercito australiano e contribuì a consolidare la reputazione dei ratti di Tobruk come difensori determinati e ingegnosi. Un'altra critica già accennata prima è quindi la sua affidabilità o, se vogliamo, inaffidabilità meccanica, soprattutto se è messo sotto sforzo in ambienti estremi come quello del deserto africano, dove caldo, polveri sottili e terreni impervi riuscirono a far guastare questi corazzati con relativa facilità, considerando però che essi non erano mezzi progettati con l'idea di operare in questo tipo di ambiente. Per farvi comprendere appieno, è importante sapere che schierare 39 M1139 al fronte di Tobruk comportò una marcia stradale di 60 km che i mezzi dovettero affrontare affidandosi solo ai loro motori, in quanto non c'erano fisicamente camion adibiti al trasporto di tali mezzi, e sebbene sulla carta potessero vantare autonomie di 200 km, molti di essi si guastarono prima di arrivare a destinazione e di conseguenza solo 5 veicoli arrivarono in condizioni operative. Ripeto, 5 su 39. Qua siamo a livelli ben più gravi rispetto ai tanto criticati Panther. I 24 carri armati inviati invece in Africa orientale arrivarono prima dell'entrata in guerra dell'Italia, dando quindi modo agli alti comandi di essere organizzati in 2 compagnie, la 321esima e la 322esima, con 12 carri ciascuna. Questi veicoli parteciparono alla conquista di Kassala in Sudan il 4 luglio 1940. Gli M1139 della compagnia 322 presero parte all'invasione del Somaliland britannico nell'agosto 1940, perdendo 2 carri entro aprile 1941. La compagnia poi fu completamente distrutta dalle forze britanniche e sudafricane il 22 maggio 1941 e anche in questo caso si stima che almeno un M1139 fu successivamente riutilizzato dai sudafricani. Indovinate un po', contro le forze italiane. I 12 carri della 321esima compagnia furono invece tutti perduti ad Agordat, sempre nel 1941. Il che significava che entro la fine di maggio del 41 gli unici M1139 operativi sul continente africano erano in mano, ironia della guerra, agli alleati. Ma dopo aver dato un quadro più o meno chiaro della situazione disastrosa in Africa, alcuni si staranno domandando probabilmente perché furono consegnati 96 carri se ne furono ordinati 100? Beh, perché gli ultimi 4 carri rimasero in Italia, 3 di questi adoperati come carri d'addestramento nella scuola di cavalleria e uno utilizzato presso il centro studi ed esperienze della motorizzazione, acronimato in CSEM, per studi automobilistici. Dopo la sconfitta dell'asse nel teatro africano ci spostiamo successivamente verso il ventre molle dell'Europa nel 1943 durante la presa di Roma, in cui un singolo M1139 solitario venne utilizzato dai tedeschi sotto la denominazione di M1139 734I e l'anno successivo, nel 1944, un altro carro prelevato dalla scuola di cavalleria italiana fu adoperato per svolgere un'operazione ma fu abbandonato dopo essere stato utilizzato. Non ho molte fonti al riguardo, ma presumibilmente gli occupanti in quell'occasione magari esaurirono le munizioni o il carburante e anziché impiegare risorse per tenere operativo un carro che si era già dimostrato obsoleto nel 41, preferirono ovviamente abbandonarlo. Siamo arrivati dunque alle battute finali, alle considerazioni conclusive che, come molti di voi potrebbero aspettarsi, non saranno composte certo da parole di elogio. L'M1139 era un carro armato, possiamo definirlo insolito. Posizionare l'armamento principale nello scafo, nella maniera in cui fu fatto su questo specifico mezzo, e unito alla sua dottrina di impiego, rappresenterà una soluzione semplice per montare un cannone su un carro, ma si rivelerà poco ideale per il combattimento nel vasto deserto nordafricano. Le limitazioni nei movimenti del cannone dovute alla sua posizione si tradurrà in un carro che, nonostante il sistema idraulico, non riuscirà quasi mai a soddisfare le esigenze dell'esercito. Una cosa che ho omesso in precedenza, ma che dico ora, è la mancanza di una qualsivoglia radio nei singoli veicoli. Questa grave lacuna costringeva quindi i comandanti spesso a mettere la testa fuori dalla torretta per comunicare tramite bandierine,
fine. Una tattica che capirete bene si rivelava abbastanza difficile da attuare quando dall'altra parte c'erano degli inglesi incazzati che ti stavano sparando addosso. Ironicamente, se ci pensiamo bene, il tanto giustamente criticato M1340 si rivelerà un progetto molto più valido, colmando molti dei difetti dell'M1139, pur mantenendo molte delle sue caratteristiche, e quindi ormai credo che io non abbia più nulla da dire. In definitiva, l'M1139 fu un carro nato in un momento di transizione, frutto di una concezione ormai superata e di un'industria ancora inesperta nel campo dei mezzi corazzati. Pur rappresentando un passo importante per l'Italia nel passaggio verso i carri medi moderni, il suo impiego nei duri teatri del Nord Africa ne mise a nudo tutti i limiti. Più che un fallimento, l'M1139 può essere visto come una lezione, il necessario anello di congiunzione verso macchine più mature come l'M1340 che, nonostante non fosse anche lui privo di difetti, seppe quantomeno incarnare, almeno in parte, l'esperienza pagata sul campo.